vai a vista al rei sinistra 2 diventa 3 lunga in destra 5 destra 5, 50 destra 3 meno in sinistra 2 per accenno destro, doppio subito, sinistra 3, tieni tieni, attenzione, inversione tornante sinistro, scende, scende al ponte, destra 2 vai destra 2, subito sinistra 4 apre per destra 5 attenzione al rei sinistra 3 scivola, scivola alle zebre destra 2, doppia, doppia 30, sconnesso, attenzione destra 4 al muro per al palo, sinistra 4 sconnesso, sconnesso accenno destro 30 al palo, sinistra 3 doppia doppia in destra 3 in sinistra 4 per destra 3 vai 50 sinistra 3 lunga tieni tieni per destra 3 chiude al biro chiude al biro in sinistra 5 vai 100 al rail sinistra 2 scivola in sinistra 3 in destra 4 50 a vista attenzione al muro destra 3 diventa 2 doppia per sinistra 4 vai 30 sinistra 3 tieni subito destra 4 non stringere 30 al cartello sinistra 4 più scivola 50 sconnessi sinistra 4 diventa 3 al tondo subito destra 2 al ponte non stringere in sinistra 4 vai 50 al quadrato destra 4 in destra 3 subito sinistra 4 vai per accenno sinistro in destra 2 subito sinistra 3 oh oh madonna no porca matto Marco scendi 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 tutto a posto sì sì tutto a posto ma tutto bene sì sì tutto a posto tutto a posto cazzo fermalo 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 ciao Alessia, sei nella buca, dove tu vai? Fermala, lasciala ferma. Esci, esci, levati il casco, l'ansia, levati ogni cosa. Siamo messi male.